Cioè, tu credo. Allora sono i nottambuli di Bitti, si chiamano nottambuli perché questi di notte, figurati, a Bitti quando mai vanno a dormire. Poi c'è Kellendu, che conoscete tutti, che è un cantautore che fa delle cose stupende in limba. C'è Cristina, che è piccolina ma tutto succhio, tutto bosi, come si dice, tutto boghe. La tamburi pronti siete? Un attimo. C'hanno le chitarre a pedali elettriche, prima ce le avevano a casa a carbone, adesso c'hanno. Messo il pedale. Provalo. Perfetto. Fate pezzettini, va bene. Allora, nottambuli di B.
Grazie a tutti. Noi siamo in Ottamboli, appunto, come aveva detto Lucio. Adesso facciamo 2 brani. Il primo l'abbiamo già fatto, che era inutile annunciarlo, ma anche se dico inutile lo devo annunciare. Un brano di Chuck Berry, un classico, forse il rock and roll più classico dei classici. Johnny B. Good l'abbiamo riproposto in una versione un po' più tirata dell'originale, comunque sempre abbastanza attraente. Comunque, dato che non abbiamo molto spazio, vi presento subito i componenti del nostro complesso. Alla batteria abbiamo Giovanni Porcu, fate un applauso per favore, dato che siamo in fretta, bisogna fare tutte le cose velocemente. Alla chitarra solista Francesco Carzedda, alla chitarra accompagnamento abbiamo Celestino, alla voce abbiamo Antonello De Murtas, io al basso e Mollone al mixer. Adesso un brano con Cristina, credo che ci proponga l'ultimo successo di Marcella, credo, quello di lei. Sì, dopo la tempesta. Un più alte le voci in spia, per favore. Del mio gabbiano in sole, scogliere
adesso come annunciato sempre da Lucio, sempre lui, facciamo introdurre sul palco, si è introdotto da solo, che insomma che lei vi fa vicinato, vedete Andaratto. Sì, la bevuto. Allora io inizio con Giaquentera, La Petegola. E dall'ultimo album, manco da più. Il re, mi raccomando, Mollò, tira fuori questa voce perché altrimenti è una rigozza. Un inconveniente Un tecnico. problema tecnico. Non è vero, comunque. Oh. Non è vero, Non è vero. A lei, vai. I galambitani, infatti bravo. Come dopo che ci siamo antidubbi, chi no, che tutto è positivo, mi dai tu. Vabbè, sa quant'era? Vai, come te si te?
Grazie, proseguiamo con un rock and roll, rock and roll, acesci, Rocco Sardo. rock usar, poi usardo pretale, è una cosa terribile. Vai, mamma, te vai, no che tutto a zoppare, a non capare. Ti credi avere meglio? Non è lo si matera. Ma ne sapi stato una sera che sono un po' di prego. Acci, prende il cucchione e rivitana. Fai più che sei tanto che si testi.
sbagliato dal punto. Ultimo LP che cantare L'ultimo tango a Parigi. Ultimo tango a Parigi, vino lieto, bruschette e caffè. La patata al giocatore, anche peso un 3-7, ma via preso stasera, a tirare una salera, chi sorpresa su presasso, non intorno a chi fracasso. Grazie, adios, a dormire. Allora, vogliamo chiudere noi, cioè andiamo via, vi facciamo un ultimo brano, un brano che vogliamo dedicare a questa festa, appunto una festa di libertà, e noi facciamo un brano di un complesso che, almeno per noi, ha dato il via, diciamo, a quella libertà musicale che c'è nei nostri giorni. Il brano dei Beatles si intitola Lady B. Su questo lavoro via, per favore. Volevo dire un'altra cosa, a proposito di libertà, è di ieri il fatto, libertà significa Cile, libertà, viva Cile.